se tutto va bene ci sposiamo a settembre. O no, fagiolina? Sì, fagiolino mio. Beati voi. Ma avete già pensato a qualcosa di particolare per il matrimonio? O... Ma no, facciamo una cosa per pochi intimi. Sai, come diciamo sempre noi, quando c'è l'amore c'è tutto. Scusa, fagiolino? Ma sì, abbiamo detto che invitiamo i genitori, tua sorella, qualche amico. No, ma io stavo scherzando. Ma come stavi scherzando? Ma sì, pensavo stessi organizzando di nascosto per farmi una sorpresa, o no? Se vuoi fare un matrimonio da sfigati, ecco, sposati una sfigata! Scusa, ma non eri tu che quando ci siamo conosciuti dicevi: ah, io per stare con te mi va bene tutto? Ma quelle sono cose che si dicono, che cosa c'entra? Quindi anche quando dici che mi ami sono cose che si dicono, no? E tu, quando io stavo col mio ex, che mi dicevi che insieme avremmo fatto un sacco di cose, un sacco di viaggi? Guarda qui dove stiamo andando, l'ennesimo Ferragosto a Pietraligure! Vabbè, dai, adesso ci godiamo il viaggio senza... No, cos'è che non va bene con Pietraligure? A parte tua madre? T'ho detto mille volte di lasciare stare mia madre! Ma dimmi tu, se è possibile? Uno si fa in quattro per mantenerla e questo è il risultato? Mantenerla? Sono io che pago le bollette del gas. Sì, perché il gas costa poco e la luce chi la paga? Internet? Lì l'ha ammazzata, o no? Non hai capito, in un mese sai cosa ha fatto? Il massimo è stato andare a prendere il gelato e obbligarmi a scegliere il gusto puffo per fare una foto su Instagram, come due sfigati! Adesso c'hai anche da dire sul gusto puffo? Sì, ho da dire! Ma finiscila! No, non la finisco, perché a me il gusto puffo mi fa schifo. E se te lo prendeva la tua mammina quando eri piccolo, non me ne importa niente! Basta! Torna in te! A me il gusto puffo mi fa schifo, schifo! Basta! Smettila! Basta! Ma basta! Basta! Guarda, di qualcosa tu, perché io non so cosa dire. Ma io voglio solo arrivare. No, tu adesso prendi una posizione. Ma lasciatemi fuori da queste cose. È un'ingrata, no? Dai, diglielo. Ingrata, diglielo. Guarda, se ti azzardi a dire una cosa del genere, io scendo e ti devasto la macchina. Brava, scendi, dai. Sì, infatti, fermati, io voglio scendere. Ma siamo in autostrada, anche volendo, non posso. No, guarda, non te la voglio dare vinta stavolta. Scendo io. No, scendo io e per una volta tu rispetti la mia decisione. Per una volta rispetti la mia decisione, sì, certo. Sì. E quando sei rimasta incinta, di chi è stata la decisione quella volta? Dai, ma non fate così, ma com'era quella cosa carina di prima, fagiolino, fagiolina? Ferma la macchina, io voglio scendere. Dai, ferma la macchina, io non ne voglio più sapere di sta roba. È una zona molto trafficata, non posso fare... Voglio scendere! Ma vuoi fermarti? Questa qua è pazza, lo capisci o no? Guarda che se tu non fermi la macchina, io apro la portiera e mi butto giù. Io non resisto un secondo di più con questo... Ma questo cosa? Con questo fagiolino mio. Fagiolina, io ti amo. Anch'io ti amo. Ma facciamolo qui. Sì, qui. No, sì. No, ma no, sì. No, lì no, sì. No. Sì. No. Sì, fagiolina. No, dai, no. Fagiolino qui. Oh, no. Quando c'è l'amore, c'è tutto, vero fagiolina? Sì, fagiolino mio, sì. Scusaci, siamo un po' pazzi noi. Sarà l'amore. Sì, l'amore. Non vi preoccupate, alla fine tutto è bene, ciò che finisce bene. Guarda, ti avremmo invitato al matrimonio, se non fosse che abbiamo deciso di fare una cosa per pochi intimi. Cosa? Cerimonia in tono minore, un cazzo! Ferma la macchina, ferma la macchina! Ma io mi butto dal finestrino! Io non voglio stare con questa, mi butto dal finestrino piuttosto! Ferma la macchina, ho detto fermala! Ferma la macchina! Estremi rimedi. Cerco l'estate tutto l'anno e all'improvviso eccola qua. Estremi rimedi.